ciao bimbi oggi vi voglio recitare una poesia di pasqua pasqua per questa pasqua ho disegnato un arcobaleno con la scritta tornerà il sereno e presto ci rivedremo son felice sai perché gesù è risorto per me e per te allora auguri a tutti voglio gridare e presto ci potremo riabbracciare buona pasqua bimbi andrà tutto bene ciao